Ciao a tutti sono Lu e anch'io quando faccio le onde ascolto Radio Volevlu 18.18 Ciao a tutti sono Lu A night to remember Ooh baby A night to remember Ciao a tutti ciao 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 a tutti ciao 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 a tutti, sono Lucia Ranna e anche io quando non faccio l'apocalist al mulino ascolto la radio Bolle Blu, Blu, Blu. Ciao a tutti, sono Lu. Signor Luciano, parle onde! 18.18